Oh, guarda che c'è Nicola Jung! Cosa riusciremo a mangiare con 100 euro a Monaco di Baviera in Germania? In questo video berremo 100 euro di birra. No, scherzo! Cioè, se fossi stato all'Oktoberfest forse l'avrei fatto e avrei girato il video da ubriaco fradicio. Ma siamo già a fine anno, quindi sarò più sobrio e andremo a mangiare gli street food che dovete assolutamente mangiare se venite qui a Monaco di Baviera. Perciò tenetevi comodi e buona visione! Doing this? Are you not annoyed by yourself? E Guten Morgen raga! Inizia finalmente il nostro tour gastronomico di street food di 100 euro qui a Monaco di Baviera. E come al solito per ricominciare la colazione, vediamo com'è la colazione qui tipica tedesca e più che altro quanto costa. Oh, comunque qui fa veramente un freddo boia. Mi si stanno congelando le mani, non me l'aspettavo. Fa 0 gradi, ma io li percepisco meno 10. Sotto c'ho 2 CUQ e sopra c'è un pantalone, perciò in totale 3 pantaloni. E per questo tocca mangiare un botto oggi, perché ci servono le calorie. Le calorie ti riparano dal freddo. Non ci credo. Abbiamo visto una persona con i pantaloncini corti. Ma fa freddissimo, ma le vuole ancora le gambe? E questo, raga, è il pieno centro di Monaco di Baviera. Ah, qui troviamo pure un po' di mercatini di Natale. Comunque dobbiamo fare tutto in fretta perché qui il parcheggio non costa poco. Pensate che costa 4 euro all'ora. E se i costi sono così, come cacchio faccio a visitare per bene tutto il centro di Monaco? C'hanno pure Italy qui, oh. In Italia già è considerato il supermercato più costoso d'Italia. Immaginate qui in Germania. Non c'ho nemmeno il coraggio di entrare. Comunque noi mangeremo qua. Vedete che ho la bocca tutta paralizzata, non riesco neanche più a parlare perché fa freddissimo, veramente. Raga, siamo entrati e qui c'hanno un botto di posti, siamo al calduccio poi finalmente, i tavoli di legno, tutto di legno, molto piacevole, sembra di stare in qualche casetta sulle Alpi, sulle Dolomiti. C'hanno pure il menù internazionale, perciò se non capite il tedesco potete ordinare tranquillamente, anche perché c'è anche in italiano. Ein Schmalznudeln and Krapfen, un espresso doppio e un cappuccino. Ok, danke schön. Visto? So pure il tedesco ora. È arrivato il tutto, raga, la colazione più costosa della mia vita. Già vi dico che il caffè espresso, vabbè, l'abbiamo ordinato doppio perché non c'era quello normale, 3,90 euro. In totale abbiamo speso 12,30 euro. Incominciamo dal Krapfen. Solitamente riconoscevo il Krapfen dallo zucchero che c'era sopra. Tipo il Krapfen l'ho sempre visto con lo zucchero a velo sopra e il bombolone con lo zucchero. E qui sembra più un bombolone. Vediamo cosa c'è dentro. Buon appetito! È bello leggero, è strapieno di zucchero. All'interno c'è la marmellata di albicocche che è dolce e molto aspro. Non si fa togliere un po' di zucchero, che qui è tutto appiccicoso. Anche per quanto riguarda il bombolone. Odio lo zucchero che ci schiaffano sopra. Vediamo com'è il caffè, da 3,90 euro. Il sapore mi ricorda il caffè delle macchinette della colazione buffet che si trovano anche in Cina. Passiamo ora al piatto simbolo di questo locale qui, lo Schmalznudeln. Guardate, è tipo una frittella, una ciambella, con in mezzo non un buco ma uno strato molto sottile che è quasi trasparente. È bello leggero ma anche allo stesso tempo molto unto e poi già saporito di suo, c'è un pizzico di salato e mi sa che è stato fritto nello strutto. Mi ricorda un botto il youtiao cinese, gli stick fritti cinesi, solamente che 4,20 euro per questo. In Cina ne compri 50 di youtiao. E stavolta con noi c'è la nuovissima Insta360 Flow 2 Pro, uno dei gimbal migliori sul mercato. E perché abbiamo lui? Guardate. Io finora ho sempre usato questa selfie stick, si è rotta e non c'è alcuna funzione integrata. Invece ci avete tutto. Ora vi faccio vedere come funziona. Per incominciare possiamo associare il nostro smartphone al gimbal semplicemente tramite l'NFC. Poi per montarlo sopra basta che appiccicate al MagSafe il loro supporto magnetico. Poi lo appiccicate qui ed è pronto. Ora possiamo fare a meno del cameraman. Si può anche allungare come un selfie stick e piegare alla fine. E con questo gimbal potete fare delle inquadrature davvero pro, guardate. Così è in orizzontale. Così è in verticale, c'è la modalità selfie, si gira e filmate. C'è pure questo specchiettino qui, sembra inutile, sembra innocuo, ma è strautilissimo. Così vedete cosa state inquadrando. E questo gimbal, oltre ad essere un selfie stick ultra stabile, funziona anche da treppiede. Così lo appoggiate sul tavolo e vi potete filmare mentre mangiate. E questo funge anche come power bank. Se avete il cellulare scarico, basta che fate così.
e si carica. E nel bel centro di Monaco di Baviera c'è il Viktualienmarkt, che è il mercato cittadino dove potete trovare frutta e verdura. Guardate, c'hanno il licis, il rambutan, c'hanno pure il jackfruit, ma poi intero, non solamente pezzettini, mangostin, la frutta del drago, passion fruit, tutta la frutta del mondo c'hanno. E anche nei dintorni di questo mercato si può mangiare. E sapete qual è il cibo più famoso di questo mercato? Stanno tutti facendo la fila per questo. Sono cetrioli. Si sente proprio un fortissimo odore di cetriolini sott'aceto. È la prima volta che vedo una fila così chilometrica per dei cetrioli sott'aceto. L'ultima volta che ho visto una fila per una cosa strana era per i funghi champignon. Allora, ein Süß Sauer. Dankeschön. Raga, cetriolo sott'aceto, 80 centesimi di euro. Are you not annoyed by yourself Eh? doing this? Are you not annoyed by yourself? Ma che cacchio voleva? Ho visto che c'erano vari gusti, c'era al chili, ovvero piccante, curry e curcuma, e noi abbiamo scelto questo qui, agrodolce. Buon appetito! Wow, buonissimo! È proprio agrodolce. Raga, è pieno di succo, guardate! Guardate come sgocciola. Questo è perfetto come antipasto, ti apre proprio l'appetito perché è bello aspro, poi dolce, molto cetrioloso, cioè è molto pulito come sapore. E poi ti rimane quel retrogusto dolce in bocca. Ed è qui che mangeremo il nostro paninozzo da Winzesmur, che è una catena sparsa in tutta la città. Andiamo? Ecco, noi mangeremo quello lì, da 4,80. Hallo? Ein Krustensemmel mit Schwein. Pasta and cabbage? Oh yes, thank you. Everything. Yes, everything. Everything. Raga, ho portato un po' di fila. Ed ecco a voi il Krustensemmel, che sarebbe un panino, e qui l'abbiamo scelto con del maiale croccante, raga. Sicuramente è stato fritto col suo grasso e abbinato al tutto ci sono i crauti e un po' di senape. E per questo abbiamo speso 4,80 €. Buon appetito! Wow. No vabbè, questo ti spacca la faccia, è buonissimo. La carne è stratenera, l'ho tratto fuori bello croccante, profumato, e poi abbinato al crauto e la senape ci sta a pennello. Un abbinamento perfetto. E il pane è leggermente croccante e molto molto leggero, cioè si sente a malapena. E questa è una specie di porchetta, un panino con la porchetta, in stile bavarese. Poi guardate questi pezzettoni di carne, sono belli spessi, sono più grandi del panino. 4,80 € ci sta un botto. Considerando che siamo a Monaco di Baviera, che qui i costi sono veramente alle stelle. Avete visto la colazione? Quel pezzettino di fritto costava 4,20 €. Questo costa più o meno uguale, ma c'ha la carne, è più sostanzioso, perciò stupendo. Ne mangerei altri 10, sinceramente. Il prossimo cibo lo mangeremo proprio di fronte a dove abbiamo mangiato prima, e il posto si chiama Schlemmen am Markt e qui si mangia il Bratwurst. Noi prenderemo, indovinate quale? Questo, il più costoso, il Currywurst, perché l'ultima volta che l'abbiamo mangiato il Currywurst è stato a Strasburgo, non mi è piaciuto per nulla e perciò ci ritentiamo. Allora, Ani Currywurst mit Semmel. Rote. Ed ecco a voi il Currywurst, e stavolta lo mangiamo direttamente in Germania. Abbiamo speso 6,80 €, anzi 11,80 €, perché 5 € per il deposito del piatto. Perciò questa usanza nei mercatini di Natale di dare il deposito, la cauzione per i bicchierini, per i piattini, deriva dalla Germania, è una tradizione tedesca. Quindi il prezzo reale qui senza la cauzione è di 6,80 €, compreso anche il panino. Buon appetito! Wow, è totalmente differente da quello che abbiamo mangiato l'altra volta. In pratica il Currywurst sarebbe il Bratwurst tagliato a pezzettini, condito con sta salsa che mi sa che anche questa è ketchup, però è più buono di quell'altro. Questo qui è più dolce ed è un pochino piccantino, e il sapore che prevale di più è l'arrosto del Würstel e il curry. Questo è il vero Currywurst. Poi con un bel panino. Questa è la perfezione. Poi sempre qui al mercato centrale troviamo questo locale che si chiama Landmessgrey Friedl, e qui ora mangeremo un panino tipico del posto. E qui in realtà non è una paninoteca ma una macelleria, vendono la carne, vedete? Carne di ogni tipo, würstel, insaccati, crauti. Ecco il nostro panino, e qui la salsa la dovete mettere voi. Qui c'è la senape dolce e la senape piccante. Mettiamo un po', dai. Mangiamo fuori che qui è troppo stretto, c'è un botto di gente qua. Poi la porta è strapesante. Prima ho visto una signora che stava per cadere. Ed ecco il Leberkäse Semmel, ovvero il panino con polpetta di carne macinata. E guardate che fettone mi ha dato, è gigante. E per questo abbiamo pagato solamente 2,75 €. Cioè va peso. Ho visto il ragazzo prima che ha tagliato un pezzo di questo Leberkäse. Sulla bilancia c'era scritto 2,75 € e mi ha fatto pagare 2,75 €. Cioè nemmeno il panino mi ha fatto pagare alla fine. Ok, vai in bagno, tanto noi abbiamo la Flow 2 Pro.
Aspetta però che vi voglio far vedere un'altra funzione molto figa di questo gimbal. In pratica questo gimbal riesce a tracciare la tua faccia e seguirvi ovunque andate. Guardate, basta che cliccate il grilletto qui e inizia a seguire la vostra faccia. Guardate, ha il panino bello. Faccia una bella rincorsa. Cioè, è incredibile! E quando volete potete anche disattivarlo, basta che ripigiate il grilletto e non mi segue più. O se no, se siete troppo lontani e non riuscite a pigiare il grilletto, potete fare così. E si ferma. Visto che figata, si ferma con solamente l'uso delle gesta delle mani. Seguimi la faccia. No, vabbè, qui non ci credo. Dai, vai in bagno, vai in bagno. Tanto io ho la Flow 2 Pro, non mi servi più, vai, vai. Ciao. Ed eccoci a noi, mangiamo il nostro bel panino. Buon appetito! Raga, spettacolare. Anche la senna perché ci abbiamo schiaffato sopra, la perfezione. Guardate sto lebercace. È una via di mezzo tra polpetta di carne e wurstel. È morbidissimo, si scioglie in bocca, tipo una purea di carne. Poi anche il prezzo, raga. Se state in centro di Monaco di Baviera e non volete spendere tanto, questo paninozzo costa nemmeno 3 euro. E poi è bello sostanzioso e riempie. E dato che Monaco di Baviera è famoso per il pesce, no, scherzo. Comunque sì, se avete voglia di mangiare un po' di pesce sotto forma di street food, una cosa veloce, potete venire da Fish House, che dicono che fanno una zuppa di pesce strabuonissimo. È una giornata fredda come questa, raga, qui veramente si gela. Andiamo a farci una bella zuppa. E qui è una cosa molto alla svelta, si mangia in questi posticini da in piedi e non c'è neanche il fungo, perché è freddo. È un'esperienza da fare qui in Germania. Maybe yeah, it makes it, I trust you. One people. And one fish soup, small one. Grazie, thank you. E vai. Questo è il fish soup. For me? Oh my, thank you. Wow. Mi ha regalato un po' di cozze bavaresi. Ma che roba, oh. Ed eccoci qua in piedi su questi tavolini senza seggiole. E va bene così, perché quando dovete mangiare non dovete essere comodi seduti, ma in piedi, capito? E qui raga comunque mi sono accorto che ci stanno pure una specie di funghi che ti si riscalda, però noi ci siamo messi in un posto un po' lontanuccio dal riscaldamento, perciò un pochino di freddo ce l'abbiamo. E qui in totale abbiamo speso 30 euro, escluso le cozze che il ragazzo me l'ha regalato, forse perché visto che stiamo filmando, allora per ringraziarci. Per prima cosa perciò mangiamo questa cosa offerta. Buon appetito! Sono belli carnosi, puliti bene, non c'è un minimo di sabbia, però come potete vedere sono piccolini. Come sapore anche il brodino assomiglia moltissimo a quello che possiamo mangiare anche in Italia, solamente che piccantino. Vedete che il brodino è rosso. Passiamo al fish soup prima che si raffreddi, che sennò sarebbe un peccato. Wow raga, stupendo, bello gustoso, saporito. Poi una giornata fredda come questa, una zuppa calda in questo ambiente col cielo grigio, ti si rallegra la giornata. Guardate sopra ci hanno messo un botto di questo, una specie di verdura. Cos'è? È croccante e molto succoso ed è un pochetto salato, non mi ricorda nulla. E poi all'interno di questa zuppa ci sono dei pezzettoni di pesce, guardate che roba. Meraviglioso, bello pescioso, bello carnoso, la polpa non è secca per niente e la cosa più importante è che non c'ha le lische. Potete mangiare tranquillamente così, senza avere quei pensieri, quella pressione di poter trovare una spina infilzata in bocca. E poi se volete qui ci hanno dato anche del pane, il pane ci sta sempre bene. E oltre ai pezzettoni di pesce, come potete vedere la zuppa è bella densa, sicuramente c'è anche un po' di pesce sciolto all'interno che è diventato un tutt'uno con la zuppa. E passiamo finalmente a questo miscuglio di un botto di roba tra pesce, gamberi, couscous, insalata e purè di patate. Cos'è questa? In pratica due piatti che dovete assolutamente mangiare qui è la zuppa di pesce e questo miscuglio di cose che potete scegliere direttamente al banco. Tipo gli dite fatemi un misto di 15 euro e loro te lo fanno subito. E questo mangiamolo prima che si raffreddi. Il pesce si sgretola, cioè l'ho infilzato, si è rotto, si è spaccato a metà. È stupendo pure questo. Si siede proprio la grigliata, è salato giusto, non è secco per nulla. Vediamo com'è il couscous. Non c'entra il couscous. Questo couscous che ti dà una botta di Medio Oriente. Vediamo cos'è questo.
Questo è freddo, è tipo un'insalata russa con dei pezzettoni di patate all'interno, bello morbido ed è un pochetto acido e sa anche molto di cipolla. E questo qui da solo costerebbe 18 euro. Abbiamo i carboidrati, le verdure, c'è vitamine, proteine, c'è tutto. Un piatto sano e squisito. E dato che siamo in Germania, è che non ce la facciamo un bel kebabino? Ok, non siamo a Berlino, la città natale del doner kebab, ma siamo pur sempre in Germania, il paese natale del doner kebab. E perciò ora vi porto in una delle kebaberie migliori di tutta Monaco di Baviera. E c'ho già la collina in bocca. Ed eccoci arrivati da Sendling Special Kebab House. Andiamo? Raga, da fuori non si vedeva, ma all'interno c'è la fila. Però dai, mi sa che sono abbastanza veloci, Guardate lì, cosa sono? I triles. No, questo qui lo chiappiamo. Quando ero in Turchia mi sono innamorato di questo dolce. Hello. One sandwich kebab with beef. Beef? Yes. And one triles, Dankeschön. In totale abbiamo speso 14 euro, 8 euro per un kebab finora è il più costoso che abbiamo mai mangiato. Ma noi siamo in Germania, mica siamo in Italia, perciò dovrebbe essere un prezzo normalissimo. Poi guardate quanta roba ci hanno messo, ci hanno schiffato proprio il mondo. Le patatine, un botto di carne, le verdure, cioè, oh, è strapienissimo, non si chiude. E come cacchio lo mangio adesso? A morsi, come lo mangio? Buon appetito! No, vabbè. Già il pane di suo è stragustosissimo, un po' salato, croccante e molto profumato. Le patatine croccantissime, non sono quelle patatine morbidissime che sono lì da una settimana, sono appena fritte, perciò croccanti e calde. Dai, prima che si raffreddi tutto devo mangiare subito, perché siamo al fuori, dentro non c'è più posto. Wow. No, che stupendo. La carne speziata, gustosissima, profuma di arrosto. E poi noi abbiamo scelto quello al vitello. Qui si può scegliere anche quello col pollo, ma questo qui al vitello è il più gettonato di tutti. Ogni boccone è una cultura assurda. Questo per strada è impossibile mangiarlo perché cadrebbe tutta la carne. Bisogna avere per forza un piattino sotto. È come se avessi versato troppa acqua in un bicchiere. Cioè, fuoriesce tutto. E poi la strizzatina di limone finale, come ciliegina sulla torta, ci sta un botto bene. E dà quel sapore in più di Turchia. È tutto stragustosissimo. Pure la cipolla che è stata marinata, c'è l'insalata, c'è il pomodoro. Poi mi sa che c'è pure della menta. Veramente sembra di essere ritornato ad Istanbul. Anzi, ad Istanbul non lo facevano così buoni. Voi non ci crederete, ma abbiamo trovato pure del melograno all'interno. Veramente ci hanno scoffato il melograno, la frutta. Perciò qui veramente è un'esplosione di gusto tra verdurosità, carnosità, fruttosità e panosità. Passiamo ora al triles. Raga, come avevo detto prima, nel mio viaggio in Turchia mi sono innamorato di questo dolce. Cioè ne avrei mangiati 10 tutto d'un botto. Vediamo qui come lo fanno. È buonissimo, solamente che non è buono come quello che ho mangiato in Turchia. Quello lì era zuppo fradicio, sapeva un botto di latte. Questo qui è più sul dolce, sa meno di latte, sa più di caramello. Vedete lo strato di caramello sopra quanto è denso? Ora mangiamo un altro locale che è strafrequentatissimo dalla gente locale e non, qui a Monaco di Baviera. E ci siamo parcheggiati proprio di fronte. Abbiamo trovato il parcheggio proprio di fronte. Ed eccoci qua. Oh, è pieno di gente dentro. Adorano tutti salsicce, poi questo vestitino da tonpenese. Ein Schokosnecke, Walnuss Ahornsnecke. Ja, zum Mitnehmen oder wollt ihr hier essen? E mangio here. Ed ecco voi i Zimschneck, girelli alla cannella. E in totale per questi due abbiamo speso 10,60 €, ovvero 5,30 € l'uno. E sono dei dolci che dovete assolutamente mangiare se siete qui in Monaco di Baviera. C'era il sapore originale, alla mela, alla cioccolata bianca con raspberry. Noi abbiamo scelto uno con noci e sciroppo di acero e uno al cioccolato. Cioè questo qui al cioccolato chi è che non lo sceglierebbe? E sono giganti, Qui comunque i prezzi non sono bassissimi. Ho visto lì il listino prezzi, un cappuccino 5,10 €. Forse perché i clienti qui pagano il posto e non il bere. Più o meno come in Cina, anche in Cina il costo del caffè e del cappuccino è di 3-4 € e la gente compra il bicchiere e sta lì per tutta la giornata, lavora, studia, può fare quello che vuole. Questo è un cinnamon roll con noci e sciroppo d'acero. L'abbiamo scelto perché le noci fanno bene alla salute. Buon appetito! È dolce il giusto, morbido. Poi ci sono le noci che sono croccantissimi, sono state tostate e caramellate. E poi non è secco per nulla, è bello umidiccio. E soprattutto si sente un botto la cannella. Sembra che ho appena immerso la mia faccia all'interno di un cuscino composto di solamente cannella. Passiamo a quest'altro col cioccolato.
Wow, il roll bello morbido, umido. Qui la cannella si sente di meno. C'è il cioccolato che lo nasconde tutto il sapore della cannella. Perciò a chi non piace la cannella potrebbe essere un'opzione se lo volete provare. Mi sa che ho un pochino esagerato. Pensavo che fossero così, piccolini, tipo un croissant. E invece sono belli giganti, avete visto? Li taglia a momento, dei mattoni grossi così. Questo con un cappuccino sarebbe la colazione perfetta. Anzi, un brunch perfetto. Anche perché è bello pesante, non vale solamente una colazione, ma sia colazione che pranzo. Comunque con questo freddo ci siamo riparati all'interno di un centro commerciale e qui si sta veramente al calduccio, ci sono pure i bagni. E poi raga, dopo un approfondimento sui parcheggi del centro, oltre ai parcheggi e quello al coperto di 4 euro all'ora, ho trovato nei dintorni, ma tocca camminare tipo 20 minuti dal centro e costa tipo 2 euro all'ora. Guardate che bello dietro di me, cos'è? Una chiesa? È enorme e poi sotto ci sono mercatini di Natale. Sono tantissime casette di legno carinissime. Se non fosse perché ho già pubblicato il contenuto dei vari mercatini di Natale in giro per l'Europa, avrei aggiunto pure questo perché c'è un botto da mangiare pure qui. Glühwein dappertutto e poi qui fa ancora più freddo, vedete che c'ho la bocca tutta paralizzata? Mi schiafferei 10 Glühwein, così mi si scioglie subito la mascella e riesco a parlare meglio. Fuori fa veramente freddissimo, si gela, adesso è diventato sera, ci siamo riparati qui all'interno di un bar, di una pasticceria che si chiama Richard, dove fanno praticamente dolci, torte, pane, brezel di ogni tipo ed è tipo una catena sparsa in tutta la città di Monaco di Baviera. Per incominciare una bella Weissbier, non mi aspettavo un bicchierone così gigante, perciò in giornate calde come queste, no fredde come queste, ma all'interno di un locale caldo come questo, una bella birretta ci sta sempre. Alla salute! Mi sento rinato. Guardate, hanno portato pure dell'acqua per salsiccia. On the plate, okay? Ah, ok. Ecco, è arrivato tutto. E in totale qui abbiamo speso, non lo so nemmeno io perché non abbiamo ancora pagato. Ero venuto apposta per mangiare questi brezel, che non sono dei semplici brezel senza nulla. È un brezel farcito, guardate. All'interno c'è dell'erba cipollina e del formaggio. Buon appetito! C'è il brezel che è bello morbido, c'è il formaggio che lo rende molto cremoso, c'è un pizzico di salato, ricorda moltissimo la Philadelphia e l'erba cipollina, raga, è profumatissima. Lo rende un brezel speciale e a me piace un botto il sale grosso che c'è sul brezel. Solitamente qui a colazione mangiano il brezel con il burro all'interno. Questa è una rivisitazione molto originale e secondo me è anche più buono di quello al burro. Ma poi ne volete parlare della forma del brezel? Ma quanto cacchio è bello! Perché esiste un pane a forma di brezel e la birra rende il tutto più speciale? Solitamente il Würstel lo si mangia arrosto, no? Si mette all'interno di un panino. Qui a Monaco di Baviera, anzi nel bavarese, trovate questo Würstel che si chiama Weisswurst, che significa Würstel bianco, no? È la prima volta che vedo un Würstel servito in questo modo. C'è una ciotola all'interno di una zuppetta tipo. E perché viene servito così? Si dice che ai tempi c'era un ragazzo che doveva servire un botto di Bratwurst, ovvero il Würstel che conosciamo tutti, quello arrosto, che di solito si fa con l'intestino di agnello, no? Ma in quel giorno c'era così troppa gente che non gli bastava più l'intestino di agnello, ha provato a farlo con l'intestino di maiale, ma avendo paura che fosse troppo spesso e che col fuoco si rovinasse tutto, ha provato a bollirli sull'acqua e da lì è nato il Weisswurst e lo abbinano strettamente con la Weissbier. E questa è la tipica colazione bavarese. Sì, perché qui c'è l'usanza di non mangiare più questi Würstel dopo le 11, anche se lo potete trovare dappertutto. Infatti adesso siamo quasi all'orario di cena e lo possiamo ancora trovare, ma i bavaresi lo mangiano solo e solamente prima che suonino le campane delle 11. Proviamo com'è il brodino e l'acqua con cui hanno bollito il Würstel, perciò è un pochino saporito, ma c'ha un sapore molto strano. È l'erba cipollina che mi ha ingannato, pensavo fosse una zuppetta e invece è semplicemente acqua di cottura, ecco. No, comunque la cameriera prima mi aveva detto di mettere il Würstel sul piatto. Questo raga si mangia così, si taglia e potete mangiare con le mani. Weisswurst. È bello morbido, elastico. E questo è il modo giusto di mangiarlo, ovvero mangiare la carne all'interno, la pellicina fuori no. Lo strato fuori è bello elastico, perciò anche se volendo mi sa che non riuscite a macinarlo per bene ed ingoiarlo. Qui abbinato ci hanno dato pure dei brezel classici e delle salsine. Secondo me è senape, anche se non ci capisco nulla di cosa ci sia scritto qui sopra, ma suppongo che sia senape perché qui sono fissati. Proviamo questa salsina. È senape dolce, possiamo fare anche senza, non mi piace. Da solo è decisamente meglio.
No, ti volevo dire che si mangia tutta la buccia. L'ho tolta. No, non l'hai tolta. Tuttavia, 10. Aspetta, siamo in Italia? No, siamo in Germania. Ah, ok, ciao. Quindi siamo un cameriere qui, gentilissimo, mi ha detto di togliere la buccia così, con le mani, subito. Ecco fatto. Adesso è più facile da mangiare. Grazie. Prego, perché senza la buccia c'ha più gusto, se no poi c'è mal di pancia. Ti ho evitato il mal di pancia per stasera. Sì, grazie. Adesso sì che si rallona, così è molto più comodo. Brezel classico. Pure il brezel, qui andate sul sicuro perché li sfornano loro, sono belli freschi. Guardate, sembra un cucciolo di salsiccia. Sembri te da piccolo, quando eri appena nato. Dai, ti do un pezzo, vai. E per concludere questa sfida di 100 euro a Monaco di Baviera, Munich Cheesecake, ovvero cheesecake di Monaco di Baviera. È dolce, un po' acido e sa un botto di cannella. Sembra che un sacchetto pieno di cannella in polvere sia davanti a un ventilatore che ti arriva fino in faccia. Veramente una botta di cannella. E poi c'è della frutta secca, tipo il pistacchio, ed è una torta di carota. Vedete filetti di carota? È bello cremoso e poi ci sono pure degli strati di Philadelphia tipo che rendono meno secco questa torta. E all'interno qui troviamo pure dei pezzettini di noci. E il sapore acido mi sa che arriva da questo strato sopra, che è stato fatto con limone. Infatti ricorda un po' la scorza di limone. Nel complesso sta torta a me non dispiace per nulla. È molto buono, solamente che il sapore della cannella è molto forte. Allora, fino adesso in totale abbiamo speso 82,05 euro. È arrivato il momento del verdetto. In totale qui abbiamo speso 32,40 euro. 82,5 più 32,40, 114,45 euro. Abbiamo superato un pochino i 100 euro, ma dovete sapere che siamo in Germania. In Germania spendere 114 euro e aver mangiato così tanta roba è una cosa molto molto positiva, sapendo poi che lo stipendio medio qui è di 3.500 euro al mese e l'affitto è di 1.800 euro al mese. Il mangiare non costa neanche tantissimo, cioè sì, costa un pelo di più rispetto a quello in Italia, ma i supermercati qui costano poco, la benzina costa uguale all'Italia, l'autostrada è gratis, ci sono alti e bassi, in fondo come in tutti i paesi. Ho uscito dal bar, è diventato buio e guardate che bello, guardate quanta gente, si è riempita la piazza, c'è pure l'albero di Natale lì acceso e vi volevo informare che fino al 2 gennaio troverete la Flow 2 Pro scontata di 50 euro e se acquistate la serie Flow tramite il link che vi metto in descrizione riceverete in regalo anche un supporto magnetico. E perciò è giunta a termine pure la puntata di oggi, grazie di essere arrivati fin qui, spero che il video vi sia piaciuto, non dimenticatevi del like e del follow se l'avete ancora fatto, così da essere aggiornati sulle nostre prossime avventure in giro per il mondo e ci vediamo nel prossimo video. Vabbè, ciao! Ah giusto, buon anno nuovo a tutti, ciao ciao!